Amore ci sono due gradi, non possiamo uscire oggi! Ma siamo pazzi! Io se esco come minimo mi devono dare l'Oscar come a DiCaprio e il Revenant! Giusto! Ma quando è che ci compriamo un camino? Ma perché che c'ha sta stufa che roba? Questo! Questo! Che a un certo punto salta il contatore! Perché ci deve essere solo lei collegata! Perché è una stufetta egocentica! Mette un caricabatteria, boom! E salta la luce! Ma... Basta! Amore ma che punti ti sei messa? E ho trovato solo questi! Ma che devi pulire la neve! Almeno non mi bagno! Sto morendo! Amore ho messo la catena nella ruota! Ma secondo te ci va pure il lucchetto? Certo! C'ho scritto per la dedica! Ma che ti pare il Ponte Milvio? Maria ma com'è che fuori ci sono due gradi e dentro ce ne sono meno cinque? Giusto! Ora ce l'ho già fatto! Morbo! Entra prima tu così riscaldi lei! No no entra prima tu! No entra prima tu! No prima tu! Prima tu! Giociamoccia! Canta! Morbiciapientia! Penuzzo di canto! Penuzzo! Come di canto! Penuzzo! Aaaaa! Aaaaa! La mia vera identità! E vivrò! Si vivrò! Per sempre!